Fatece l'arco che passiamo noi, i giornalisti del TG più bello, pazienza se ci abbiamo anche il girello, un giorno l'altro lo buttiamo a ma, ma che ce frena, ma che ce importa, se lo stravino ce ne... Ma chi è lo stravino? Io ho mai capito chi sa sto stravino. La stravino nell'antichità diciamo che era, no la stravino era proprio un sinonimo di terrone, cioè quando uno era proprio terrone diceva la madonna come sei stravino.